time. A few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me. You found me. Il nostro percorso itinerario all'interno di questo progetto Fuoco 2014 incontra una bellissima realtà, perché prima si pensava che ci fosse il boscaiolo, lo spaccalegna, che fornisse la materia prima. Adesso diciamo che tutto si è evoluto, l'innovazione tecnologica e meccanica ha condotto il boscaiolo e lo spaccalegna a diventare un vero e proprio modo di fare impresa, e per questo io incontro Italy B3 che rende tutto questo in macchinari. Sono con Andrea Soave. L'azienda nasce nell'arco dell'anno 2011, noi proveniamo già da un'esperienza di produttori di spaccalegna ormai trentennale e abbiamo deciso di rimetterci in gioco ulteriormente nel mercato, dato che il mercato offre una possibilità ancora inesplorata, molti mercati esteri molto inesplorati, e ci siamo rimessi in gioco, abbiamo ricominciato a produrre e a perfezionare quello che era il nostro stile di costruire le macchine, rivisitandole, costruendole e aggiornandole ulteriormente. Noi ci mettiamo nella fase di dare all'utilizzatore una macchina che sia sì professionale, semplice da utilizzare e comunque renda il suo lavoro il più facile possibile e gli garantisca una certa sicurezza, perché noi costruiamo delle macchine, ricordiamolo sempre, che sono al top della sicurezza per quanto riguarda l'utilizzatore. Le caratteristiche di successo si possono riconoscere in una aggressiva, vogliamo dire così, proposta al nostro pubblico. Noi siamo sempre pronti ad accettare novità, a immettere novità sul mercato, a perfezionarsi e a dare una macchina che sia sempre con delle garanzie eccezionali per quanto riguarda la durata dell'utilizzo. Noi ci siamo sempre per dare assistenza post vendita, per dare consigli anche su come acquistare le nostre macchine tramite i nostri rappresentanti e tramite i nostri punti vendita in tutta Italia. Ovviamente noi ci proponiamo ad un pubblico che è l'utilizzatore finale, che può essere lobbista di casa, in cui noi consigliamo delle macchine con moderate prestazioni per quanto riguarda il taglio della legna occasionale, e il produttore tra virgolette di legna vero e proprio, che è il professionista che fa di mestiere il taglialegna. Noi ci proponiamo a questo settore, che è più importante per noi, con delle linee di prodotti molto più importanti, molto più con prestazioni molto più elevate. Quali sono i mercati principali dove si è strutturata e posizionata, e quali sono stati i successi raggiunti ad oggi? Certo, noi abbiamo puntato moltissimo ai mercati esteri, quali l'Europa. Noi siamo moltissimo presenti in Spagna, Germania, Francia, Irlanda e i paesi dell'est. Siamo poi in espansione anche per quanto riguarda i mercati asiatici, in cui stiamo entrando in questo momento. Soprattutto abbiamo fatto delle fiere importanti in India, siamo presenti in Giappone, siamo presenti anche nel Sud America con i nostri contatti, i nostri rivenditori ed importatori. Questo è uno spaccalegna, è un 10 tonnellate. Questo qui è una della la famiglia la più piccola tra virgolette della nostra produzione, quindi è adatto per un pubblico come dicevo prima di occasionale, nel senso lobbista che ha bisogno di spaccarsi qualcosa per il proprio cammino, ma può già cominciare a portare verso un utilizzo più costante nell'arco dell'anno di quanto riguarda il taglio della legna. Sicuramente qua una persona ci può lavorare anche 8 ore al giorno, tanto la macchina sopporta questo stress. L'operatore per prima cosa ha le mani sempre al sicuro, in quanto la macchina è strutturata in modo che per poterla utilizzare bisogna tenere le mani nelle posizioni di sicurezza al coperto e distanti dal piano di lavoro. Dopodiché non si può lavorare con una sola leva pensando di tenere la mano sul tronco o su quant'altro, ma si deve lavorare per forza con entrambe le mani sulle leve. È un sistema di sicurezza, altrimenti la macchina torna a riposo e non ci si può fare del male. Allora mettiamo sul tronco. Ovviamente questa macchina ha la possibilità di avere varie posizioni di lavoro, quindi si può spaccare la legna dai 50 cm fino al metro, quindi già una macchina abbastanza completa. Come vede sta scendendo, la forza è ben distribuita su tutta la macchina,
e la legna non fa più di tanto resistenza in questo caso. Si può spaccare anche in una seconda passata. Come vede non è successo niente, l'operatore è al sicuro e abbiamo raggiunto il nostro scopo. www.italib3.it